Grazie per il cross, l'effetto appelluso, a saltare di testa, non trova la porta Attenzione al rinvio di Buffon, pallone dentro, Theroux! Theroux! Pogba a mantenza il piego, al ventattesimo, 1-0, Bel Theroux, ventesimo gol, inserla Pirlo, zona tiro, la sua finta, prova Pirlo! Sarà calcio d'angolo Foltzba, ecco il cross di Pogba, Pogba, Puggini, ecco il pallone, Pogliarella Alla fine la mette, 1-1 Tra me, mi piace andare via, vede dentro, il tiro non restito da Pogba Ancora il piego, 2-1 E la rete della Chievo, che viene annullata Non è fuori gioco, no, non è assolutamente fuori gioco Marchigio, buono il dribbling Carica il tastro, Puggini, il corso d'angolo Poteva tornare, la prima da titolare in questo campionato Prova il sinistro, va fuori Piennini Puggini, le spinge Ancora Pogba la mette dentro Alcocon, nel diretto sul vantaggio L'alcoconete Pogba, come se avesse una calamita Spazza via il pallone È l'ultimo atto di una sfida, vinto dalla Juventus Con sofferenza, ribaltando il risultato Come era successo contro il Verona Adesso anche contro il Chievo Al 20 godi Ma Paloschi, ancora arrabbiatissimo